Ripeto, il messaggio di Noi Veneto Indipendente deve essere più largo possibile. Luca è un avvocato, prima ha parlato degli imprenditori, ed è giusto che Noi Veneto Indipendente raccolga tutte le voci del Veneto, per un motivo molto semplice, perché la nostra società è variegata, che abbiamo anche William Serafini, dov'è William? Qua in giro, che è un dipendente pubblico che fa parte anche lui di Noi Veneto Indipendente, perché il discorso dell'indipendenza non è mica un discorso che va rivolto solo ad una parte della società, quindi o solo agli imprenditori o solo agli operai o a quelli di destra o a quelli di sinistra. Il discorso dell'indipendenza è un discorso che va a 360 gradi, quindi dobbiamo andare a toccare tutte le parti della società che costruisce questo Veneto qua. Ecco. Quindi il messaggio nostro sarà aperto a tutti quanti. Quando era in galera, qualche guardia carceraria mi chiedeva: scusa, dopo 2 o 3 giorni le guardie carcerarie, secondo me, è più brave degli avvocati e anche dei giudici, perché a forza di vedere gente, il sa dopo 2 o 3 giorni si te a combinare qualcosa. Infatti dopo 2 o 3 giorni mi domandava: ma cosa facevo guardi qua? Andasi via, e voi siete versi, però noi altri, ripeto, dovremmo farlo questo qua, cioè dovremmo mandare questo messaggio a tutti quanti, che il Veneto indipendente non è mia una cosa di destra o di sinistra, non è una cosa per pochi, è una cosa per tutti. Quindi nel gruppo Noi Veneto Indipendente vi ha anche dei ragazzi, ad esempio di Padova, che adesso mi chiamia qua, e loro di estrazione è di sinistra. Ma hai capito che l'indipendenza la viene prima dell'ideologia, le baruffe di destra o di sinistra le faremo dopo. E quando qualche guardia carceraria che subito ne guardava male perché diceva: ma siete della Lega? No, non siamo mia della Lega, no, ma io che sono siciliano calabrese posso restare nel Veneto Indipendente? Certo, perché nel Veneto Indipendente non è mia una fortezza razzista che guardiamo che uno che abbia 3-4 generazioni di Veneto. Nel Veneto Indipendente rimane chi rispetta le regole del Veneto, molto semplicemente. In Svizzera, la Svizzera è lo Stato europeo col maggior numero di immigrati di tutte le parti, italiani, tedeschi, anche gente che viene dall'Africa, anche gente che viene dall'Asia, ma rispettano le regole, poche regole e si rispettano, perché per stare in Svizzera non devi avere la raccomandazione, devi avere 3 cose: lavoro, residenza, fedina penale pulita, fine, 3, non 3000 leggi. Mi dispiace per Cantalutti, tanti avvocati nel Veneto Indipendente ti perderà il lavoro, perché ecco, segneremo quei buoni. Però noi altri volevamo le cose semplici, perché noi altri siamo persone semplici, non capiamo mica tutta sta burocrazia, sti codici, sti emendamenti, sti surrogati, modifiche successive. Cioè, se lesi una legge, penso che anche un avvocato abbia delle difficoltà a leggere una legge. Cioè, e ti dice una legge che non si può mettersi la maglietta verde, però dopo ti dice che puoi mettertela se che è la luna piena, se però che è più 3 giorni prima, e nel caso che successive ti puoi mettertela. Anche i giudici ti dice se poi però va ad interpretazione, cioè bisogna interpretare come ha interpretato il giudice quello di Brescia, che secondo lui il tanco era stato fatto sulle basi di costruzione usate dai palestinesi, dagli israeliani per distruggere i campi palestinesi. Ti ricordi? Questa è la frase che mi è restata. Ho detto: oh Signore di Dio, in che mani siamo finiti? Quando ho visto questo, non c'è paura. Quindi il Veneto Indipendente dovevamo farlo, ma dovevamo farlo e non avere mia paura di farlo. Non siamo miei estremisti. Noi altri volevamo semplicemente dire all'Italia: guarda, noi altri abbiamo fatto questo viaggio qua da 146 anni
obbligato tra l'altro, perché questo viaggio obbligato non la mia ha fatto solo il Veneto, perché se il Veneto fa questo passaggio qua per l'indipendenza, anche la Sicilia salta, anche i napolitani saltano, che saria dalla Calabria all'Abruzzo, perché anche quella era una terra ricca, perché l'Italia l'ha devastata, non solo il Veneto, l'ha portato via i primi forzieri ad essere portati via. Questa è qui del Banco di Napoli, del Banco di Sicilia, il Banco di Napoli che pagare i debiti a quell'infame di Vittorio Emanuele, che era persone ladre, che era senza soldi, che ha fatto, che andava in giro, che era risi da tutte le monarchie europee, perché era dei pezzenti, Savoia. E quando chi ha fatto questo, attraverso il ladro di Garibaldi, la prima roba che ha fatto è stata portare via i ricchi forzieri del Banco di Napoli, che era la banca più ricca d'Europa, giusto per dare anche delle cose. Quindi il problema i nostri del Veneto, noi è mia dovuti a Napoli o alla Calabria o alla Sicilia. I problemi nostri del Veneto è dovuti in primis a noi altri, che avevamo accettato per decenni di essere rappresentati da una classe politica ladra italiana, che ha detto ben lui, lo scandalo del Mose non è mio uno scandalo veneto, è uno scandalo italiano. E Galan non è mio un politico veneto, è un politico italiano, perché italiano o veneto non è mia in base a dove è nato uno geograficamente, ma è in base a dove mentalmente lei. E Galan mentalmente lei è italiano, non è veneto. E mi sento veneto geograficamente e mentalmente. E voi che mi fioi resta veneti. E se siamo qua a battersi per cosa? Siamo qua a battersi perché vorremmo che questo Stato qua diventa uno Stato di diritto certo, dove chi sbaglia paga, dove i politici che ruba va in galera no con tutti i comfort, no, va in galera, che abbiamo tante cose da fare. Dico sempre ai miei amici siciliani, quando il Veneto diventerà indipendente e loro saranno indipendenti, che sarà uno scambio dei prigionieri, i politici ladri veneti mandiamo in Sicilia nelle saline e i politici ladri siciliani ne mandano altri a nettare i canali a Venezia, così facciamo scambi culturali. Perché dobbiamo dargli una risposta, perché non è più possibile accettare che abbiamo questa gente che ancora si presenta in televisione, che abbiamo ancora De Michelis, che è uno dei più grandi ladri politici veneti, tutte le tangenziali dell'aeroporto e dei Mestre, per non parlare del passato dei Mestre, cioè le cose, i lavori che cominciano questi qua 40 anni fa, di guadagnare ancora su loro, e è ancora lì, e si fa vedere ancora in televisione questi qua, e se è ancora lì, guardate che la colpa è nostra, non è mia, sua. Diremo guarda se vergogni di mia, no, siamo noi altri che dobbiamo vergognarsi a non ribellarsi mia a questa gente qua. Siamo noi altri che ancora, ripeto prima, applaudiamo delle persone o che abbiamo quel senso di riverenza nei confronti dei politici che rappresenta un certo partito, perché che qua ancora qualche imprenditore che è convinto che leccando del posteriore a questi politici qua avrà dei favori a suo ritorno. Sì, ma i favori, i piccoli favori che ritorna, dopo li paghiamo tutti noi altri. E anche se uno ti dà un favore, dopo le paga tu fioi, qua vantaggi non che ne mia, dobbiamo sganciarsi da questa classe politica che porta in giro tutto il codazzo degli amici, che sistema questo, che sistema l'altro. Esiste anche qua in Veneto. Gli scandali non è mia solo giù, come diciamo noi altri, anche qua, magari meno evidenti, forse meno evidenti sui giornali, però soldi che ne abbiamo mangiati tanti anche qua, anche nella nostra Verona, senza far nomi. Abbiamo un sindaco di Verona che ha sistemato anche, non so, forse penso che è la terza generazione, e però non se lamentiamo mia perché stiamo pagando noi altri quel 75% delle tasse che paghiamo, le perché dobbiamo mantenere tutta questa classe qua politica,
tutta questa classe di gentaglia che sta inserito dentro per fare i favoritismi a scapito di chi lavora. Quindi dobbiamo liberarsi da questo, prima dico mentalmente, e mentalmente vuol dire anche riconoscere questa bandiera come che è la bandiera più antica della storia, una bandiera che è conosciuta dappertutto, anche in Cina è riconosce questa qua. Questa non è mia la bandiera che se te l'attacchi fuori dal Poggiol arriva ai carabinieri, parliamo sociali, ma non è mia la bandiera che ti fa arrivare la Guardia di Finanza. Questa è la bandiera che indica io sono veneto, mi sono veneto, mi sento veneto e sono libero e orgoglioso di esserlo. E quando te l'attacchi fuori quella lì, i ha paura loro, non noi altri, perché sa che quelli a casa di quelli è uno che sa cosa vuol dire la storia. E ricordate che in questo paese qua funziona la teoria dei grandi numeri. Se va a bastonare solo quei che china la testa. Qualcuno pensa che avendo che l'amico della finanza non riceve mia la visita della Guardia di Finanza. Lei è esattamente il contrario, perché quando uno che offre il caffè o le pastine, dopo arriva sempre. E noi altri che abbiamo fatto questo sbaglio qua, quindi dobbiamo prima di tutto ritrovare il nostro orgoglio, perché è fondamentale, perché un popolo senza orgoglio non va da nessuna parte. Lei è un popolo artificiale. Bravo Lucio! E noi altri non siamo mica artificiali, noi altri siamo persone con sangue, persone che ci ha sempre dato, primi in tutto, e non abbiamo da avere paura di niente, ma l'indipendenza noi ne lascia fare. Ma non abbiamo mia, noi abbiamo mia detto noi altri che andiamo a domandargliela, noi altri abbiamo detto che diciamo che diventiamo indipendenti, è diverso. Salutiamo i carabinieri all'ingresso. Ecco, quindi noi altri non chiediamo mia per piacere ci date l'indipendenza. Noi altri che manderemo una raccomandata AR con ricevuta di ritorno e diremo comunichiamo che dal giorno tal di tali siamo indipendenti, grazie, fine, punto. Si d'accordo o no? La diventa questa. Dopodiché che ne discuteremo, va bene, discuteremo, però la femo e dobbiamo farlo. Ma per cosa dobbiamo farlo? Per i soldi? Perché dice i veneti che piace skate, è vero? Ma la sei da una parte i soldi, la sei lì da parte i soldi, che ormai non mettete la via che se diventiamo indipendenti ma andiamo in peso, e qualcuno ancora che ha il dubbio che potremmo andare peso di così, no, qualcuno pensa che la possa andare meglio, mi no, perché così siamo veramente siamo caduti. Ma la sesta skate pensate i vostri fiori. La domanda che fa sempre, quanto vale la vita dei vostri fiori? Quanto? Tutto! Bene, vale 1.000 euro, 2.000, 10.000, no, per me la vale tutto, perché dare in mano la vita o il futuro dei miei fiori a Casini, a Berlusconi 1, 2, 3 bis, a Renzi, ad Alema, alla Bindi, non che tengo mia dargliela in mano a questi qua, perché questi qua i predoni del peso dei predoni del deserto, questi dobbiamo farlo, non potevo mica continuare ad avere questi timori. Oddio cosa succede, cosa succederà non lo sappiamo, però sappiamo quel che succede adesso, le che fabbriche che chiude tutti i giorni, vendersi, affittarsi la casa che avevi fatto il mutuo con altri e che lo stai pagando lavorando, chi riesce ancora a pagarlo, la famosa casetta da 200.000 euro, adesso vi comunico ufficialmente che la vale 120.000 e non le vuole nessuno, ma la banca non la va mica a passare il mutuo perché adesso la vale 120.000, no? Continua a pagare 200.000 e quando l'avevi finito di pagare il valore di 200.000, che l'avevi pagato 300.000 su una casa che alla fine la varrà 80.000, questo le sugo. Questi è il gioco, le vera, le oltre l'Italia, è un gioco, è vero, l'europeo, le delle banche, ma non stiamo a guardare questo, che abbiamo la ricchezza sottoterra noi altri qua, che abbiamo l'eccellenza
di tutto. Non dobbiamo mica avere paura di andare da soli. Abbiamo l'eccellenza e viene a copiarne da tutto il mondo, dalla moda, l'abbigliamento, l'arredamento, l'occhialeria, l'orafo a Vicenza, la conceria. Cos'è che ne manca? L'alimentare. E il Veneto è la prima regione per turismo in Italia. Pensa a questo. Siamo riusciti, scusa, a fare turismo a Rosolina Mare e a Sottomarina. No? Cioè, pensai che a Rosolina e a Sottomarina, bei posti per carità, bei posti per chi non va a girare, però siamo riusciti a farlo anche lì. E questo, per riesce a farlo, solo se te la testa per farlo. La testa che l'abbiamo la testa, le capacità, la storia, i soldi, tutto, e siamo lì che la faremo, potremo, basta. Adesso bisogna farsi delle buone iniezioni di sano ottimismo, un po' di storia, e dopo bisogna partire come i missili. Bisogna partire come i missili, andare in giro per le case a spiegare che noi altri non volevo più fare i mendicanti, non volevo più dire grazie Italia dell'elemosina che ci dai, basta. In Svizzera gli operai i ciapa 3.000 euro al mese, adesso gli blocca anche i contratti della polizia, gli blocca i contratti di chi lavora, dei dirigenti, non gli blocca mia, perché i dirigenti è messi lì dalla politica. Questo, noi altri volevamo pagare bene tutti, dagli operai anche ai dipendenti pubblici volevamo pagarli bene, che funziona però, deve funzionare le cose, e chi sbaglia fuori. La polizia non la cammina ad andare da un giudice e che deve interpretare le cose, no, chi sbaglia va fuori, vieni in Veneto, te sbagli, fuori. Dove? In Italia, tanto che avremo confini lì al Po, li mandiamo in Emilia Romagna, nello Stato Pontificio li mandiamo, in Sardegna, basta. Chi decida, guardate che tantissimi popoli che ne sta guardando, mi telefona, gli fa il tifo dalla Sicilia a Napoli, dalla Sardegna, gli fa il tifo per noi altri, perché siamo noi altri che abbiamo, guardate che questi qua gli dà paura, non pensate che Renzi dà il sorriso, questo di notte non dorme mia, lui e tutta la sua generazione non dorme mia, perché sa che gli sta crollando tutto sotto, che le crepe ormai in questa casa qua, come ha detto Luca, questa è una casa decrepita, non vale la pena restaurarla, non si può, gli continua a dare una manda di colore, ormai è lo spessore del colore così fuori, ma non la sta mia su, non la mia antisismica, noi altri vogliamo rifarla, e la rifemo con i veneti che abita in Veneto, e Veneto è chi abita in Veneto, no chi ha 4 generazioni di Veneto, perché abbiamo dei veneti che gli è peso di molti altri, con le persone che capisce quello che vogliamo fare noi altri, lo faremo e lo chiederemo alle elezioni regionali. Perché? Perché penso che sia l'ultima chiamata all'ordine, dopo non ve ne altro. Mi sono promesso, me e Luca, che se non va bene questo, che Luca ha una barca, andiamo a pescare in laguna, le cose, le seppoline andiamo a pescare, se qualcuno ne parla ancora dell'indipendenza lo fusileremo lì sul posto, perché se veniamo messi alla prova e ancora ti dice, beh insomma, non chiediamo di fare rivoluzioni, non chiediamo di fare attentati, non chiediamo di fare niente di questo, chiediamo solo di andare nella cabina elettorale e dire dammi una X e dopo noi altri l'indipendenza la portiamo avanti noi. Se qualcuno si metterà contro di questo, allora dicono che dica più niente, perché non c'è nessuno che può dirmi che sono qua, la Maria Marini, la gente che si è battuto, ormai noi altri, Luca, a me risulta che può fare anche dell'altro, e sono io la speraria, perché ma questa casa un poco, calù. Potevo fare dell'altro, però lo femo, perché la proviamo che questa qua, perché non dovevo mica convincersi noi altri qua, le centinaia di persone che qua stasera, dovevo convincere quelli che è fuori, che ancora ha paura di attaccare fuori a questa, e dovevo andare. Queste qua regalela a qualcuno al compleanno, che la regala e ti attacco fuori nel poggione, e ringrazio tutti quelli che fanno questo, che viene qua, tanti, che dedica tempo, perché tutte le strade bisogna percorrere, però percorremo anche questa, a testa alta, sfidando i politici italiani che ha governato fino adesso. Vedremo, i Veneti deciderà, se vuole ancora qui lì che va in giro a inaugurare gli asili con l'auto blu,
e farsi battere le mani, oppure votare gente che non abbiamo sicuramente niente di manco di PD, assolutamente, perché qualcosa nella vita siamo riusciti a fare, ci mettiamo in fianco loro, chiederemo ai veneti o te voti ancora l'italiano o te voti al Veneto. Dopodiché la decisione la sarà dei veneti democraticamente e pacificamente. Se i veneti deciderà di restare ancora, di farsi governare ancora di chi che sta massacrando la vita dei fioi, mi vo a pesca con Cantarutti e saluto tutti quanti e sentiamo buona fortuna a tutti, anzi magari l'Australia mi sembra che sia buona da migrare, la Svizzera, non so, da qualche parte andremo e dopo resterà qua la gente, non so, ritornerà alla Pelagra, forse qua e basta. Ma io lo parlo chiaramente, non che mia da girare intorno. Lei è l'ultima chiamata. Noi faremo questo percorso qua, ci presenteremo tranquillamente alle prossime elezioni regionali. Dopodiché San Marco provvederà e spero che ne guarda, perché ripeto, il movimento è forte e sta crescendo tanto. Bene, altri che abbiamo finito, vi ringrazio. Adesso che la lotteria veneta qua, ringraziamo tutte le tante persone che semplicemente chiedendo aziende e negozi ne ha dato tantissima roba. Dopo bisognerà ringraziare tutti quanti. Siete tutti gentilissimi, a parte uno che sta qua vicino e dopo pian pianino faremo dire, ma lei stesso che l'è legato purtroppo ai poteri forti e quindi ha detto non posso espormi, va bene. Comunque è stata una gara di solidarietà, le sta fatta velocissimamente perché le sta organizzando questa festa in 15 giorni e il lavoro che le sta fatto di tanti, delle donne soprattutto che le ha fatto questa cosa qua, Barbara, la Cristina e tutte quante, la Cinzia, tutti quelli che si è dato da parte questa festa. Adesso cominciamo questa lotteria che andiamo via a ruota libera velocissimamente. Ringrazio tutti quanti per aversi ascoltato e adesso un po' di momento dei premi. Sì, voglio solo aggiungere una cosa che ci siamo dimenticati prima. Vedete che lì c'è un banchetto con delle apparecchiature un po' strane. Sono le apparecchiature di Venix Radio. Vedete anche il cartello attaccato lì. Venix Radio è una radio web che si ascolta cioè con i computer e con i telefonini. Ci stanno ascoltando anche dal Canada, dalla Sardegna, ci hanno telefonato un po' da dovunque. È una radio ovviamente gratuita, si ascolta solo via computer digitando www.venixradio.net. La potete ascoltare dovunque ed è la radio dell'indipendenza che vuole sostenere il percorso dell'indipendenza del Veneto. Ieri abbiamo trasmesso tutta la diretta della manifestazione di Cittadella, abbiamo trasmesso la diretta di tutta questa manifestazione, stanno ascoltandoci dovunque in diretta. Ci sono anche degli adesivi, dei gadget pubblicitari, credo che Carmen li abbia a disposizione, chi ne volesse. Vi invitiamo ad ascoltarla così potrete avere anche tante notizie circa l'attività che noi Veneto Indipendente sta svolgendo e dovrà svolgere nel prossimo futuro. Allora per l'occasione mandiamo un saluto a tutti gli ascoltatori di Venix Radio. Veneto! Libero! Veneto! Libero! Veneto! Libero! Allora facciamo un ringraziamento speciale per l'intervento a Lucio Chiavegato e all'avvocato Luca Cantarutti. Facciamo un bel applauso. State ascoltando Venix